Nella notte di Natale ogni bimbo era contento e con fare assai regale Babbo Cresi lavorava attento. Con la vigilia poco lunga Babbo Cresi si doveva sbrigare. Prima che il mattino giunga ogni regalo deve consegnare. Ma qualcosa nella notte tramava con ardore. Il Natale odiava frotte e nella mente contava le ore. Lo spirito di Halloween così tutti mi chiamano e sia adulti che bambini i regali vogliosi bramano. Ma presto finirà questo giorno assai banale. Con la mia grande abilità rovinerò il Natale. Bimbi e bimbe di ogni età. Ecco qualcosa che mi stupirà. Su guardate è proprio qui. che rapirò Babbo Cresi. Ti rovino in Natale ogni bimbo dormirà. Questo è il mio piano sono proprio geniale. Lungo le galle ogni dolce si scorchiererà. Urla anche tu. Fuggi via da qui. Rapirò Babbo Cresi. Corri Babbo Cresi. Il male ti è svegliato. Con te saremo i legi. Il Natale ti ha svegliato. Certo Elfi miei. Ora serve un piano. Come Ulisse con gli Akei. Il suo intento sarà avanti. Questa è la fine del Natale. Tinkumi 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 tinkumi. Ora tu se lo vuoi scappa e grigliassi che vuoi. Babbo Cresi si avviò. Astuto come una volpe. E Jack sorghignò. Avrebbe fatto un golpe. Veloce, rapido e lesto Babbo Cresi si infiltrò. E sperando di riuscire presto, in trappola subito cascò. Ha ha ha. Ti ho intrappolato, Babbo da strapazzo. Finalmente il Natale cancellerò. Ma non guardarmi così. Non sono mica pazzo. Ora tutti i sogni dei bambini infesterò. Prova di immaginare molto attentamente. Senza nessun rivale, Halloween non sarà mai assente. Non così in fretta, zucca malefica. Una punizione ti spetta, se proprio senza etica. Ormai sei finito, zucca orrenda. Il piano è demolito. È tempo che ti arrenda. Poveri stolti. La mia non è pazzia. Lo so siete sconvolti. Ho assorbito la magia. E pronunciate tal parole, Jack rise forte. E caricata una sfera grande come il sole, la lanciò sugli eroi che rischiavano brutta sorte. Ma quando tutto sembrava finito, il bagliore si interruppe. Davanti al volto basito, Cresi la grande sfera ruppe. Sono stato liberato da un mio vecchio amico. Il Grinch mi ha salvato. Egli ormai è pudico. Allora tutti quanti inviarono l'energia. Cessarono tutti i pianti e Cresi assorbì la magia. Babbo Cresi si trasformò, con Jack sempre incredulo. Su di lui si scaraventò, gridando in modo stridulo. Lo scontro così finì e Jack era sconfitto. In polvere sparì. Era la fine del conflitto. Ancora una volta il Natale era salvo. E con aria disinvolta festeggiarono con un ballo. Insieme infincenarono e chiamarono tutti quanti. Anche Jack invitarono e mangiarono portate abbondanti. Sono assai dispiaciuto. Mi pento per ciò che ho fatto. Il Natale mi ha aiutato. D'ora in poi non farò più il matto. Bene ragazzi, siamo giunti al finale. Siate felici in questo giorno speciale. Aguero a tutti voi un buon Natale. Un altro scagnozzo ha fallito nel rovinare il Natale. E va bene. Lo farò da solo. Un altro scagnozzo. Un altro scagnozzo. Un altro scagnozzo. Un altro scagnozzo. Grazie a tutti.